Ego! Dopo, però, si iniziarono a premiare con le milie d'oro soltanto coloro che si distinguevano per la bellezza esteriore. Ma sai che ho quasi più mele di Melania? Ego! Specchio mio fedele! Dì a Melania, tua regina, chi ha più mele stamattina? Da oggi un'altra c'è che parabbia ancora più mele di te! Ciò che hai detto è inaudito! Par che una dolce, eterea, giovane fanciulla sia considerata da tutti la più bella! Per la tua viltà sarai duramente abbonito! Ego! Come osi! Ego! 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 Ego!